è stata una morte lenta e tremenda. Battevano i tamburi lentamente, suonavano piano le cornamuse, i fucili sparavano mentre ti calavano nella fossa, i corni cantavano della sposta in coro, le cornamuse suonavano le flowers of the forest. Hai lasciato una moglie o una fidanzata ad aspettarti, e in qualche cuore fedele sei custodito per sempre. E anche se la tua morte risale al 1916, per qualche cuore fedele hai per sempre 19 anni. Oppure sei solo uno straniero, senza neanche un nome, per sempre racchiuso dietro a qualche lastra di vetro in una vecchia foto strappata, spiegazzata e macchiata, che sta ingiallendo in una cornice di pelle marrone. Il sole splende adesso, su questi verdi campi di Francia. Un vento caldo soffia piano e danzano i papaveri rossi. I solchi delle trincee sono scomparsi sotto l'aratro. Adesso niente più gas, né filo spinato, né fucili. Ma qui, in questo cimitero, è sempre terra di nessuno. Le infinite croci bianche stanno a muta testimonianza della cieca indifferenza umana verso il prossimo, per un'intera generazione massacrata e abbattuta. E non posso fare a meno di chiedermi ora, Willie McBride, tutti quelli che giacciono qui sanno perché sono morti? Ci hai creduto davvero quando ti hanno detto perché? Hai creduto davvero che quella sarebbe stata l'ultima guerra? E la sofferenza, la pena, la gloria e la vergogna, uccidere e morire, tutto è stato invano. Perché, Willie McBride, tutto quanto è successo di nuovo, di nuovo, di nuovo, di nuovo. Battevano i tamburi lentamente, suonavano piano le cornamuse, i fucili sparavano mentre ti calavano nella fossa, i corni cantavano nella sposta in coro, le cornamuse suonavano, the flowers, the forest.